Tienilo vicino a te, vicino, vicino, bravo, vai, occhi e piedi, più vicina possibile, quando ci sono tante fortunistiche, dai, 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 la morosa ha tentato di fare una bandiera, ecco, sì, ma tieni il pulso così, no, ok, male per rinastimare, no, cazzo, l'angelica, sei lì che tentiamo di rafficciarci sul palo, bravo, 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 bravo. Grazie.